con l'irrigatore multiplo per giardino eurobrico mantenere il tuo prato bello e verde sarà facilissimo grazie alla sua tecnologia a tubi orientabili potrai irrigare nello stesso momento diverse zone del tuo prato nel kit sono compresi la valvola per l'attacco al tubo dell'acqua e il picchetto in plastica per ancorare l'irrigatore al terreno in acciaio e pvc il prodotto si mantiene integro nel tempo inoltre le sue dimensioni consentono di spostarlo agevolmente ovunque vorrai